Il bufalo, l'antico abitatore delle paludi che pareva destinato a scomparire dalle nostre terre con il procedere dell'integrale bonifica fascista, ha trovato invece i suoi allevatori che vegliano al perpetuarsi di queste bestie utili, laboriose e intelligenti. Le bufale, dalle lunate corna, dopo aver ruminato l'erba brucata nella prateria, si sentono pronte per assolvere al loro dovere di mamme e si avviano verso il recinto dove la prole le attende con l'impazienza dello stomaco vuoto. Sta per verificarsi un assalto al recinto da parte della mandria? Ma no, le palizzate non sono in pericolo. Le bestie disciplinate e mansuete si fermano a debita distanza e allora il guardiano chiama le bufale per nome una per una e per turno la chiamata si separa dal gruppo e si avvicina al recinto, donde sbuca il rampollo che risponde anche esso all'appello. Quando i piccoli bufali sono sazi, la mamma si presta di buon grado alla mungitura. Il latte di bufala, nutriente, leggero, digeribilissimo, è un prodotto prezioso che guadagna un sempre più vasto numero di consumatori.